Cari fratelli e sorelle, le letture di oggi ci parlano di una delle dimensioni fondamentali della nostra fede cristiana, cioè della fede nella risurrezione. E come possiamo vedere nella prima lettura, questa fede non è esclusiva dei cristiani. Qualche tempo prima di Cristo, si pensa che il secondo libro dei Maccabei sia stato scritto probabilmente nel secondo secolo prima di Cristo, c'erano degli ebrei che credevano in una vita dopo la morte, come illustra la storia di questi 7 fratelli che rifiutarono di disubbidire ai precetti della loro religione ebraica, accettando di morire piuttosto di tradire la loro fede. Ma una tale fede nella risurrezione non era condivisa da tutti gli ebrei. Anzi, durante molti secoli gli ebrei non hanno creduto nella possibilità di una vita dopo la morte. È solamente negli ultimi secoli prima di Cristo che alcuni ebrei hanno capito che se Dio è un Dio di amore, non può creare gli esseri umani per un tempo determinato e poi farli sparire per sempre nel nulla. E quindi i giovani ebrei, dei quali si tratta nella prima lettura, sono un bel esempio di questi primi credenti nella risurrezione dei morti, che hanno trovato nella loro fede la forza per andare alla morte invece di tradire le prescrizioni della loro religione. E nel tempo di Cristo, dunque, non tutti gli ebrei erano convinti della realtà della risurrezione. I Sadducei, dei quali ci parla il Vangelo di oggi, non credevano in una vita dopo la morte e perciò decidono di tendere a Gesù una trappola, sommettendogli un caso un po' strambo, no? Di una donna che sposa successivamente 7 fratelli. E quindi la domanda: se questa donna ha avuto 7 mariti durante la sua vita terrena, di chi sarà la sposa nella vita eterna? È una questione interessante, no? Perché permette a Gesù di precisare il senso della nostra fede nella risurrezione. E Gesù lo fa in un modo che può sembrarci sconcertante a prima vista. I figli di questo mondo prendono moglie o marito, dice ai Sadducei, ma quelli che sono stati giudicati degni della vita futura non prendono né marito né moglie perché saranno uguali agli angeli. Allora, sentendo questo, potremmo chiederci: ma ciò significa che le relazioni di amore o di amicizia che abbiamo strette qua giù spariranno nell'aldilà? Un marito e una moglie, per esempio, o genitori e i loro figli, o buoni amici, non saranno più in relazione nella vita eterna? Onestamente non penso che sia ciò che il Signore ha voluto dire. Infatti Gesù non può darci indicazioni precise su ciò che succede nell'aldilà, perché sarebbe fatica sprecata. Non possiamo immaginare, a partire di ciò che viviamo qua giù, quale sarà la vita nell'aldilà, perché sono ambienti del tutto diversi. E per dare un altro esempio, nello stesso modo non si potrebbe chiedere a un bimbo nel grembo materno di descrivere il bimbo non l'ha mai visto, no? E penso che sia lo stesso per noi per quanto riguarda la vita eterna. E così possiamo capire la risposta di Gesù ai Sadducei. Dunque non cercate di immaginare ciò che sarà la vita nell'aldilà a partire dalla vita sulla terra, perché sarà del tutto diverso. Non si tratterà più di nascere, di sposarsi o di morire. Ma il punto importante per me è che questo non significa che tutto ciò che abbiamo vissuto
e particolarmente le relazioni di amore che abbiamo strette, non avranno più senso o spariranno. No, non spariranno, ma saranno trasfigurate, perché saranno integrate, se posso dire, in un amore molto più grande, cioè l'amore di Dio per tutti gli esseri umani. Perché infatti, se riflettiamo un po', qui il nostro amore è necessariamente limitato. Amiamo i nostri intimi, ma non è possibile amare tutti coloro che incontriamo nella giornata, no? Mentre nell'aldilà continueremo ad amare con un amore particolare coloro che ci erano vicini qua giù, il marito, la sposa, i genitori, i figli, eccetera, ma questo amore si allargherà fino ad inglobare tutti i nostri fratelli e le nostre sorelle in umanità. Allora, non mi chiedete come succederà, perché non lo so, penso, nessuno lo sa sulla terra, no? Ma lo vivremo, è la nostra fede, no? E quindi, in conclusione, se possiamo trarre una lezione dalle letture di questa domenica, potrebbe essere di non farci troppe domande sul modo con il quale vivremo nella vita eterna, ma di credere in quest'amore di Dio per noi, un amore più forte della morte, un amore che non conosce limiti e nel quale saremo accolti insieme a tutti quelli che amiamo già qua giù e anche a tutti gli esseri umani per l'eternità.